Dal libro di Giobbe. Il Signore prese via Giobbe in mezzo all'uragano. Chi ha chiuso tra due porte il mare, quando usciva impetuoso dal seno materno, quando io lo vestivo di nubi e lo fasciavo di una nuvola oscura, quando gli ho fissato un limite, gli ho messo chiavistello e due porte, dicendo: fin qui giungerai e non oltre, e qui si infrangerà l'orgoglio delle tue onde. Parola di Dio. Rendete grazie al Signore, il suo amore è per sempre. Coloro che scendevano in mare sulle navi e commerciavano sulle grandi acque videro le opere del Signore e le sue meraviglie nel mare profondo. Egli parlò e scatenò un vento burrascoso che fece alzare le onde. Salivano fino al cielo, scendevano negli abissi, si sentivano venir meno nel pericolo. Nell'angustia gridarono al Signore, ed Egli li fece uscire dalle loro angosce. La tempesta fu ridotta al silenzio, tacquero le onde del mare. Al vedere la bonaccia, essi gioirono, ed Egli li condusse al porto sospirando. Ringraziano il Signore per il suo amore, per le sue meraviglie a favore degli uomini. Dalla seconda lettera di San Paolo Apostolo ai Corinzi. Fratelli, l'amore di Cristo ci possiede e noi sappiamo bene che uno è morto per tutti, dunque tutti sono morti. Ed egli è morto per tutti, perché quelli che vivono non vivano più per se stessi, ma per colui che è morto e risorto per loro. Cosicché non guardiamo più nessuno alla maniera umana. Se anche abbiamo conosciuto Cristo alla maniera umana, ora non lo conosciamo più così. Tanto che se uno è in Cristo è una nuova creatura. Le cose vecchie sono passate, ecco, ne sono nate di nuove. Parola di Dio. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Marco. In quel giorno, venuto la sera, Gesù disse ai suoi discepoli: passiamo all'altra riva. E congelata la folla,
lo presero con sé così com'era nella barca. C'erano anche altre barche con lui. Ci fu una grande tempesta di vento e le onde si rovesciavano nella barca, tanto che ormai era piena. Egli se ne stava a poppa sul cuscino e dormiva. Allora lo svegliarono e gli dissero: «Maestro, non ti importa che siamo perduti?» Si destò, minacciò il vento e disse al mare: «Taci, calmati». Il vento cessò e ci fu grande bonanza. Poi disse loro: «Perché avete paura? Non avete ancora fede?» E furono prese da grande timore e si dicevano l'un l'altro: «Chi è dunque costui che anche il vento e il mare gli obbediscono?» Parola del Signore. La paura è la fede, il contrario della fede, della paura, non è il coraggio, è la fede. In quel giorno era stato un giorno particolare, quello che i discepoli avevano vissuto, il giorno delle parabole, le parabole del seminatore e del seme, una giornata in cui il Maestro aveva proiettato di sé quella immagine che i discepoli si portavano stampata nel cuore, un'immagine vincente e travolgente, un Maestro capace di infiammare le forte, un Maestro tenero e forte con malati, emarginati, esclusi, povera gente. Un Maestro che con il lampo del suo sguardo magnetico era capace di incatenare uomini massicci e muscolosi come loro discepoli. In quel giorno, venuta la sera, perché viene la sera ogni giorno, ma se era stato un giorno speciale, anche quella sera è stata una sera speciale. Gesù disse ai suoi discepoli: passiamo all'altra riva. Ma come? È di sera, è rischioso, sta per piombare il buio. Ma, congedata la folla, i discepoli lo presero con sé, così com'era, nella barca, così com'era. Un'altra pennellata che ci regala l'Evangelista Marco, così com'era, stanco, forse preoccupato, quale frutto avrebbe portato il seme abbondante che Gesù in quella giornata aveva seminato. Ma a un certo momento ci fu una grande tempesta di vento e le onde si rovesciavano nella barca, tanto che ormai era piena. Un momento drammatico che i discepoli non si aspettavano. Avevano tutto sommato l'idea che Gesù poteva risolvere ogni problema, e invece questo Maestro sorprendente adesso non solo li sorprende ma li sconcerta, perché lui dorme beatamente a poppa sul cuscino. I discepoli forse non se lo saranno detto, ma avranno pensato: beata incoscienza di questo Maestro, lui dorme tranquillo e noi stiamo per essere inghiottiti dalle fauci dell'inferno, sì, perché era una notte infernale, perché quando il mare si agitava, e loro chiamavano mare anche quello specchio d'acqua che era il lago di Tiberiade, quando il mare si inferociva, allora i discepoli pensavano al mare sicuro
del male. E quindi lo svegliarono e dissero: Maestro, non ti importa che siamo fermati? Oh, quanto deve aver ferito questa domanda il cuore mite e umile di Gesù. Non ti importa. Quanto male ci fa quando una persona ci dice: ma tanto a te non importa niente di me. E il discepolo, e Gesù legge nel cuore angosciato dei discepoli, che rompe in quel grido disperato, legge non tanto un dubbio sulla sua potenza e onnipotenza, quanto piuttosto un sospetto sul suo amore. Ma non ti importa niente di noi che stiamo per essere inghiottiti dallo Sheol, dall'inferno. E il maestro si destò, minacciò il vento e disse al mare: taci, calma, minacciò il vento. Un verbo che era ricorso qualche capitolo prima nella giornata di Cafarnao, quando Gesù, che è di sabato, si trova nella sinagoga per la preghiera liturgica, si vede di venire avanti un povero ossesso che era diventato preda di Satana e che si agitava tutto scomposto. E allora Gesù sgrida, minaccia Satana, come adesso minaccia il vento e il mare, che sono come degli ossessi scatenati. E poi dice al mare: taci, mettiti la museruola, dovremmo tradurre letteralmente, perché noi diciamo che il mare urla, ma gli ebrei dicono che il mare abbaia, come appunto un cane rognoso che sta per morderti. Taci, calmati. Il vento cessò, ci fu grande bonaccia. Poi disse loro: perché avete paura? Non avete ancora fede? Ecco, tutta questa pagina è attraversata da queste domande lancinanti. La prima l'abbiamo già registrata, quella dei discepoli che dicono a Gesù: non ti importa che noi periamo? E l'altra, quella di Gesù, questa volta è la controdomanda, quella che lui rivolge ai suoi discepoli: perché avete paura? Non avete ancora fede? Il contrario della paura non è il coraggio, è la fede. Noi oggi, fratelli e sorelle, viviamo nella cultura del controllo. Possiamo controllare tutto: la fertilità delle donne, la nascita dei bambini, la salute degli anziani. Ci sentiamo iperprotetti, ipergarantiti. Eppure, paradossalmente, questa cultura del controllo genera la cultura dell'incertezza, dell'ansia incontenibile, di una angoscia permanente. C'è stato l'11 settembre del 2001, poi c'è stata la crisi finanziaria. E allora vediamo come davvero la cultura del controllo produca la cultura dell'incertezza. Perché se la cultura del controllo ci porta per un momento a nutrire deliri di onnipotenza, poi questi deliri si rovesciano in incubi di incertezza, di rabbia, di impotenza, di disperazione. Martin Luther King raccontava questo apologo folgorante: un giorno la paura bussò alla mia porta, la fede andò ad aprire, non c'era nessuno, solo la fede può liquidare la paura. Una fede non solo annunciata da Gesù, ma vissuta da Gesù in prima persona. Ma ci siamo mai domandati perché Gesù in piena tempesta dorme tranquillo? Ma perché Gesù sa che qualsiasi cosa gli possa capitare, perfino un ingiusto processo, perfino una morte così angosciante, lui è sempre tra le braccia del Padre. Padre, nelle tue mani io consegno la mia vita. Questa sì è fede. Fede non è tanto
un credere un elenco interminabile di verità che riguardano Gesù, un sapere infarcito di tante erudizioni per cui possiamo rispondere a tutte le domande sul mistero che riguarda la nostra fede. Fede è fidarsi e affidarsi. È quell'anello nuziale che tanti di voi portano all'anulare, che voi sorelle portate dal giorno della vostra professione, quando vi siete consegnate a questo sposo forte e dolce e vi siete giocati la vita sulla fiducia che Lui ha riposto in voi e voi gli avete consegnato la vostra vita, i vostri sogni, il vostro passato, il futuro che avreste vissuto. E oggi siete a rinnovare questa promessa, una promessa che riposa sulla roccia infrangibile della fede, la casa costruita sulla roccia, la casa della vostra vita. E allora mi sembra bello ripercorrere due brevi brani dove la vostra fondatrice, la beata Elisabetta Renzi, professava la sua fede. Cos'era per lei la fede? Era appunto vincere ogni paura, non chiedendo al Signore di eliminarla, ma chiedendo di viverla con Lui, perché questo fa Gesù nella barca con i discepoli. Li invita a superare la paura, perché questo deve bastare loro, la compagnia di Gesù. Questo maestro che non è venuto tanto a spiegare l'enigma del dolore, ma è venuto a farci vivere il dolore come la possibilità, un amore più grande. È venuto a offrirci non una spiegazione, ma a donarci una compagnia, la sua compagnia. Era questa compagnia, è stata questa compagnia che ha permesso alla beata Elisabetta di attraversare le tempeste della vita con un cuore forte e tenero, che non si è mai inasprito, proprio perché era un cuore abitato dalla fede di Gesù, dalla fede in Gesù. Quando Monsignor Zorio nel 1828 le affidò il difficile incarico della direzione della opera di Cogliano, la beata, pur cosciente del proprio niente, l'accettò, confidando solo nell'aiuto di Dio. Dopo 10 anni di questa esperienza ebbe a dire: uno degli atti di fede più meravigliosi, più rari che si possano fare nelle tenebre del deserto è quello di creare una istituzione, un ordine religioso. Tutta compenetrata di questi principi, non desta meraviglia